Avete letto bene il titolo, signori? Oggi non posso morire neanche una volta Perché infatti i miei amicconi Ovvero Refe e Ferro Mi dovranno sostenere per non farmi morire Signori, siete pronti? Amicconi, adesso iniziamo un attimo Ah, non siete i miei amici? Vai, perfetto, gli deboizzi allora si lasciano No, siamo i migliori amici Ok, io finalmente ne ho chiedato uno dopo avermi stato letteralmente Quattro colpi di Deagle Vi spiego bene le regole, signori Non potrò avere neanche un'arma Solo consumabili, anzi solo cure Perché appunto, dato che sono immortale Il mio obiettivo è proprio questo qua Immagio che tu non possa morire quindi Infatti se muoio, tipo finisce il video Anzi proprio non lo... Ah, c'è uno da me, c'è uno da me Corri Cosa ne pensi di non andare in giro per la mappa da solo? Dato che sei immortale? In effetti non è una brutta idea Ok ragazzi Ah, c'è un altro C'è un altro Ok, scappati qua C'è un altro Io ti do una mano semplicemente appena ho finito Ok, tieni un altro Raga, raga ho veramente molta paura Per favore aiutatemi Ok Ok, ucciso Bravissimi I miei pro di guerrieri Tranquillo bro Puoi aiutartelo a te signor Powa Venga, venga a prenderselo Grazie Allora, bolla scuto Tanto io raga le munizioni ve le lascio Non mi interessano C'è da dire una cosa raga Bolla scuto, queste cose qua le posso utilizzare tutte Ma naturalmente Si trovo delle armi E devo assolutamente lasciare giù Signori, mi raccomando Stare importante Prima di continuare Dato che abbiamo già 3 kill Iscrizione Ma soprattutto codice Powa P-U-H Come lo vedete qua a schermo Nel negozio oggetti Comunque raga Davanti qua ce ne dovrebbe essere uno Se qualcuno mi vuole dare una mano Lo ringrazio tanto Eh, arrivo Ok, ero ucciso un altro Ok Era qua nascosto Oddio, era un pesce secco nascostissimo Comunque Powa, una domandina, no? Sì, dimmi tutto Ma tu essendo immortale In teoria Oltre a non poter morire Ok Cioè non dovresti neanche avere tipo danno da caduta A queste cose, giusto? Esatto Oddio, aspetta Attenzione Morire vuol dire proprio morire Non prendere danno Ok, ma tu sei immortale Quindi immortale Secondo me hai sbagliato l'oggettivo Powa No, ragazzi È giusto letteralmente immortale Cioè volete continuare No, però tu sei immortale Non dovresti prendere anche danno da caduta Qui non ti troverai un modo Per farti avere Sempre qualcosa Per non prendere danno da caduta Così magari ti vai a fare una bella skybase E via Io la cosa giusta, Riff Powa non è immortale Sarà immortale Per il resto della partita Qualora noi non dovessimo Morire Lasciarlo tirare Oh, perfetto, ragazzi Vorrei dire Non è un po' strano Però sì, in effetti Non sei veramente immortale Mi dispiace, Powa sei un pollo Senti, il massimo che potevo fare è questo, ragazzi Siamo su forte Ma allora Perché non renderti immortale Con una macchina Spaziale Inizia a prendere questo Vai Parti chiudati, signori Mi piace Adesso si va a cercare la macchina Si prende la macchina Del dio immortale Power No, Power, aspetta Power Io non sono Power Io sono Pua Non sei Power Ah, ma allora non faccio il video con te, scusa No, mi chiamo Francesco Non mi chiamo Giorgio Anche Ah Ok, no, niente No, scusami Non volevo fare il video con te, scusami Vieni qua, vieni qua, vieni qua Vieni qua, vieni qua Immortale, immortale Immortale, vieni qua Prendi questa immortale Uh, eccomi qua Torretta lanciagranate Acchia La, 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 la Qualcuno nel corso di questo video Verrà permanentemente bannato Ok? Ma raga, ma a me mi avete lasciato senza un cacchio Voi state andando via Ma io non ho la macchina Vieni qua, vieni qua, signor, signor Refe In verità c'è il G-Wagon, ragazzi Ma quello lì non piace a nessuno Ma rai No, è che la voglio creare la macchina Idioti Ma tutto il momento sta diventando il video di creare la macchina, raga Non avete capito? Io debo resistere tutta la partita Quindi dovete starmi attaccato E quindi creiamo delle macchine giganti, potentissime E siamo a posto Perché la season, la season è basata sulle macchine, power Vediamo che l'obiettivo principale sarebbe proprio quello di starmi attaccato al, come si suol dire, bull Al buzzer cool Eh, esatto Ragazzi, dritti in safe Posso dirvi che mi fa veramente molto ridere la situazione Che uno va contro il muro e lo spacca L'altro sta con un lancia granata L'altro è un C-Wagon, un super, una super macchina Assurdo, raga, fa molto, molto ridere Fermati, fermati, fermati Fermati No, ragazzi, no, incredibile Fermati Cioè, ragazzi, io non ho parole Fermati, fermati Qualcuno, ragazzi, può trovare delle persone Può utilizzare un hack per trovare le persone Io, se ti interessa, sto spaccando tutta la casa, eh No, ragazzi, ma verrete, la gente è spaventata del presidente power Oh, da me, da me, dai, li ho visti, li ho visti, li ho visti Oh, arrivo Corra, corre, corre, non mi morite Cioè, non mi morite, sono io che non devo morire, mannaggia, raga Ma tu stai lontano, che ti vuole? Ferro Arrivo Perché ferro non me? Scusatemi Perché tu non devi morire, idiota Ma non devi morire, te non c'hai armi Raga, facciamo una cosa Io mi sto qua a guardare, ok? Io mi vado a sparare Oddio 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 Allora, ragazzi, io ho preso un po' troppa corsa, forse Esatto Qua c'è uno che deve morire, raga Qua c'è uno che deve morire È per terra E c'è uno pure dentro nella bolla scudo Ok, ragazzi Ma voi guardate Mi vedete con la mia macchina, ragazzi? Questa cosa non ha letteralmente senso Dov'è che stanno i player qua? Dentro, dentro L'hai preso, l'hai preso, l'hai preso, l'hai preso, ragazzi Ne arriva un altro da là Oddio Oddio Ferro Oddio Oddio Verro, tranquillo Ci sono io Ok, si salta uno Ragazzi, come sto vedendo? Ma non ha senso Cioè, non ha senso questa cosa che state facendo Sto arrivando, sto arrivando A terra Ragazzi, stasason è divertente, dai Non si può dire che non è divertente Comunque voglio letteralmente, raga, vincere Voglio avere il perk, l'obiettivo Oh, ho seguito altre persone Vincere con zero di danno C'è anche a dire un'altra cosa Che effettivamente se io fosse al posto di quelli che stanno morendo ora Urlerei, quindi Gente da me Sì, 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 definitivamente Dov'è che sono, Ferro? Da te? Ma, oddio Ma ma sono sempre qua, raga E tanto io non posso fare nulla Quindi divertitemi Fate quel che potete fare Dove sono i concioli? Oddio Forse se ne sono scappati, eh Non vedi? Mi hanno sparato un po', mi hanno puritato Allora, Ferro, Ferro Fermo, fermo, fermo Perché io voglio salire sul bollide Questo qua, ragazzi, è il bollide Per eccellenza Voglio vedere effettivamente come te la cavi, ragazzi A distruggere tutto e tutto E se solo ricevo, ragazzi, un danno Un danno che è rischio Ma infatti dove andare? Pua, stai nel mio G-Wagon Per favore Ma scusami, il tuo G-Wagon Viene, viene Viene? Da dove viene? Viene distrutto da chiunque Cioè Ma quando? Perché lo vedono? Perché lo vedono? Davanti, davanti a noi, raga Ah, lo potrei Ok Però ma tu ti rendi conto, favore, come stiamo guidando? No, no, no Io infatti sto analizzando le tue giocate, Ferro Ragazzi Un po' di piedi pietà, per favore, eh Mi pare di essere, ragazzi, su Formula 1 La ragazza Dove è la gente? Dove è la gente? Sinistra, sinistra, ragazzi, lo visti? Qua, su Dove? Sud, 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 sud Andare, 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 andare Sotto, sotto, sotto No, non ho preso, devo prendere danno Oddio, sì, sì, sì Cotto, non ho preso danno No, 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 raga No, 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 no Cucciolo Cucciolino Oh, cazzo Vai, dritto contro l'obiettivo Oh, che hai preso? È morto, refe No, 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 no Ragazzi Come hai fatto morire il refe? Come hai fatto ammazzare mentre si lavava dalla mitraglietta? Oh, mamma mia, raga, vai Dritto su questo Che se sale in macchina è finita Devi guidarti la macchina, buo, eh Vai, vai, vai Con quello che si guardano, giusto? Sì, ci sto, ci sto Signori, posso fare danno con questo? No, me l'ho dimenticato Ho metto già un pazzo No, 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 no Prendo la scheda di refe Non devo prendere danno Via, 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 via Prendi la scheda e scappa, bro Ok, ok, ce l'ho qua Ragazzi, gli ho fatto danno Ah, mi sta prendendo Mi sta facendo un sacco di danno, raga Aiuto, aiuto Eh, brutta, ne sei letteralmente Non posso morire Non posso morire, non posso morire Sto correndo, bua No, ragazzi, aiuto No, ragazzi Ma cosa sta succedendo? Ma cosa sta succedendo? Raga Ho poca vita, ho poca vita Deve essere il mortale qua Per favore Ok Ok L'ho aiutato Un po' di concentration, please Vorrei solamente capire quanta gente ci sta Ok Porca trota Allora, attenzione Io me ne vado qua con la tua Lamborghini Ormai distrutta Ok, ne è pure morto un altro Allora Si sta riprendendo piano piano la mia macchina Questa cosa qua è positiva Oh no, si mi sa che si stava distruggendo Sto mettendo a rodire io Ragazzi, mi potete ressarmi là Ressatemi, diffidatemi Attenzione, ragazzi È morto Refe Non è morto però Non è morto il king dell'immortalità Il grande Il gran maestro Mi piace questo termine Quindi Il grande maestro Quindi siamo Refe e signori E Sì, sono il grande maestro Siamo Refe e signori E devo vincere questa partita Con io ragazzi Che non ho ancora fatto un danno È incredibile Tra l'altro prima non ho fatto un danno con la macchina Me lo sono sognato Ah raga, raga, raga Qua si è aperto il bunker Raga, qua si è aperto il bunker Oddio Ditemi che siete voi in macchina Ragazzi Sì Che posso fare Ti posso fare così Tu restami Tu restami Lui ha uno di vita Ok Se vengo cecchinato Refe e mi Posso arrabbiare veramente tanto No tranquillo 21 white Non è morto Ucciso Bravo ferro Aveva proprio uno di vita Vero ferro Sì no aveva veramente poco Comunque ragazzi Noi abbiamo un bel bunker da aprire qua sotto Ma aveva un po' per me Dico ferro immagino vero Sì Era il mio Va bene va bene va bene Ah c'era il ponto medico il signorino prima eh Eh sì Eh sì Vabbè ma te lo lascio Prima le guardie Te lo lascio volentieri Oh mio dio Ragazzi io voglio veramente aprirmi No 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 Non posso prendere danno Voglio veramente aprirmi ogni cosa possibile immaginaria Ma ehm Non posso Non posso prendere niente Quasi cosa Possibile e immaginaria Sì Esattamente Ragazzi venite sul mio G-Wagon Che si rivola in safe Si ritorna in safe E ref è veloce Perché Powa qua non deve morire ragazzi Bruder non so se capito che ref è appena respawnato E si sta cercando di curare Allora ragazzi fate quello che volete fare Io me ne sto qua e basta dai Io mi vado a fare la mia partita Io in realtà voglio vincere questa partita Oh dio d'avanti Ragazzi Ragazzi People Un po' di vita Ucciso Cioè Era un bottarello Allora attenzione raga Io vorrei rifarmi la macchina bella Tutto quanto Forte Quello che volete Ti dico che se ferro mi ridà Il mio pompa mitico Si rifà la macchina in automatico Non sto scherzando Non Cos'è che c'è Cos'è che ci va a guadagnare lui esattamente Beh ci va a guadagnare La gloria di averti dato la macchina bella Bene Bene Raga Allora si è appena creata la se La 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 safe Buona andiamo in safe No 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 Quindi venite Salite sulla mia macchina raga E si vola Io sto a qualche momento E se stai fermo un secondo Però te lo giuro Ok non è quella a quattro posti Questa qua Vero Signori Io ancora non credo Come è possibile Che non sono morto Non credo come non è possibile Non credo come è possibile Che non sono morto Vabbè ragazzi Ma che ci frega Dai Va bene tutto ragazzi Il problema è se non morire Sulla lì so Perché c'è gente Ah tra l'altro ecco Ci sta il medaglione con i medaglioni Ce li hanno tutti tra loro No no ragazzi Sono fortissimi Oddio Oddio Raga ho preso una super macchina Ho preso una super macchina Ma una di vita Raga ma siamo sicuri Di restare qua Ucciso uno Oddio L'ho ucciso uno Non so come raga Non gli ho fatto danno What the What the Perché non Io non gli faccio danno ragazzi Voglio solo vincere con Zero di danno Sarebbe un'altra Ok ragazzi Ho tutti i medaglioni Ragazzi Ho le armi mitiche Oh mio dio Ragazzi Poi ci sono tre armi mitiche Per chi lo vuole Sto facendo il balletto Sto facendo il balletto Sto facendo il balletto Dai refe Vieni a prenderlo Ragazzi Veramente nessuno si caga Le armi mitiche No tranquillo Le ho già prese altre Cioè super belle Le altre che ho preso in realtà Ok nulla Questo lo lascio Ragazzi Comunque basta da ridere Non ho fatto nulla Uno kill In un modo o nell'altro Si deve vincere Come mai è uno kill infatti Eh non lo so Letteramente Io sono uscito Cioè io ho preso la macchina Questo qua è salito con me E poi tipo Forse si è buttato Non lo so Non ho capito Arrivati Arrivati Vanno a velocità molto sostenuta Quindi credo siano i bot Ragazzi Salite sulla mia bella I tuoi fan Ti chiamano Sur Sono in safe Ok buono buono Allora me ne vado io da solo Ragazzi Questa qua è la macchina Del presidente Pua Ma sai come ti chiamano I tuoi fan Pua Si come I tuoi fan Ti chiamano Power Oh no Non te lo posso assicurare No No Gente Corriamo Ok Sta arrivando una macchina Dall'hyperspazio Lo killandandogli contro E ma zinga E vabbè Era un po' scarsino Però Gli ho tirato una spallata Fermi posso provare un medaglione Io non ho ancora provato un medaglione Tu li hai tutti e tre Cioè gentilmente E pensa un po' te Non ne proverai neanche uno Dai per favore Uuuuh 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 Non so cosa ti possono fare Attenzione Anche tutti se vuoi Attenzione Attenzione No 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 Raga Allora c'è da dire C'è da dire una cosa Il video Il video comunque deve essere Cioè il video è mio Quindi Prima le varie infinite Datemi tutti i medaglioni No Prima aspetta Ma ho le munizioni infinite Eh Buono Adesso mi serve il medaglione però Ok Questo E questo qua Della matacca Tieni questo Tieni questo No no Ne voglio così quanti Diverso Aspetta Sto provando Un secondo Zio Pera Ce l'ho dato No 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 Di piccolo spingo Guarda Guarda Oh mio dio Ecco io volevo Ucciderlo così È assurdo Io volevo ucciderlo così Però non si può Dato che gli faccio danno E' buon che è bellissimo Che sta nuova roba qua C'è da dirlo Tieni questo che è perfetto Per te Questo lo tengo io Però non mi romperò No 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 Mi scusi mi serve Non mi romperò Lo tengo io Ti ho dato quello che ti dà vita Stupido No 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 Stupido Dammi ora il medaglione Punto e basta Solo se mi fai la L Dammi il medaglione Fammi la L Dammi il medaglione Te la faccio io Loser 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 Let's go No Refe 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 Ah L'ho preso io Ciao ragazzi Ragazzi vado a vincere la partita da solo Lo vado a uccidere Vado a uccidere l'ultimo Oddio sono gli ultimi tre Ma tu comunque a matematica Poi a volte te la dimentichi Sì Ah vero non siamo in Ah vero Ragazzi ne manca uno Ragazzi ma sai che potremmo puntare le 50 bombe Non in questo video Ok ragazzi stanno per forza qua davanti loro eh Ucciso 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 Sono i più forti No ma vorrei tipo un Sei il migliore Refe Ne mancano quattro Ok lo vedo Gli vado contro ragazzi Io li spingo tutti Niente Quanti quanti quindi Sono finiti Guarda Quarta Ma No ma proprio è bellissimo Un trattore divento Eccolo qua davanti Vieni Te lo voglio Killalo così l'ultimo Dove sta Dove sta Ecco qua ragazzi Da me Da me L'ultimo No Vai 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 La sei la macchina ragazzi No Muore dell'acqua Aspetta Attenzione Ma gli faccio danno Se prendo la nitro bombe Gli do una Aspetta No c'è arriva C'è arriva Oddio no Gli ho fatto danno Raga no No Non si arriverebbe Killalo Killiamolo Oddio Ragazzi è qua eh Se no la killer È qua raga No No Prendeva la kill Se prendeva la kill Powa se no Esatto Comunque signori Adesso voglio proprio vedere Quanti danni ho fatto Dovrei proprio averne fatti Oltre quei 75 Che ho appena fatto Zero Attenzione Oh Quanti ne hai fatti Ragazzi colpi zero Colpi Ma è giusto colpi zero Raga qua mi dice Boh Non lo so Stati fatto Ci vediamo al prossimo video Codici pomone Leggo soggetti Ciao a tutti